CANSONE FILASTROCHESCA Sono belle le vocali, somigliano ai vocali e alle trocche dei maiali. Ora son ristorato e faccio un bel dettato. La mamma va in cucina e dolci ci sciorina usando la farina. Poi mette il cappello e anch'io mi faccio bello. Bianco, rosa, rosso e scavalco il fosso della promozione grazie alla lezione pedisseguamente studiata. Faccio una buona azione, aiuto una vecchietta che sta sola soletta a usare la doppietta per scacciare i questuanti e i rari spasimanti che sbavano di desiderio.